Una buona serata a tutti voi, ma soprattutto, come sempre, ben ritrovati qui ad Angoli. Prima di iniziare la nostra chiacchierata, prima di andare a conoscere l'ospite, vi ricordo come sempre, come restare sempre in contatto con la nostra redazione. Molto semplicemente basta scrivere una mail al nostro indirizzo di posta angoli@espansionetv.it. Allora, come dicevo, andiamo a salutare l'ospite che questa sera è qui con noi. Mi fa molto piacere avere la dottoressa Alexis Corsipa. Ciao Alexis, grazie. Buonasera Dolores. Grazie per essere qui. Allora, ricordiamo subito a chi ci ascolta, tu sei una chiropratica. Allora, partiamo da qui. Che cosa significa il tuo lavoro, di cosa ti occupi? Allora, la chiropratica, prima di tutto, il nome viene del greco, chiros per mano e praxis per azione, pratica, dunque la pratica con le mani. Fu creato in America nel 1895 dal dottor Palmer, che dopo diverse osservazioni sosteneva che c'era un collegamento tra la colonna vertebrale, il sistema nervoso, e il sistema nervoso aveva un collegamento con la salute. Dunque, dopodiché ha iniziato a fare un po' di pratiche e mettere insieme questo sistema. E quindi tu ti sei appassionata a questo pensiero, sei diventata una chiropratica, sì, e il tuo lavoro, insomma, gira intorno a questi principi. Sì, allora il principio per il chiropratico, la base di tutto è il sistema nervoso. Dunque, il sistema nervoso, vi ho portato una schiena per spiegare un pochino, è composto dal cervello, il meduolo spinale che passa attraverso la schiena e dopodiché escono i nervi che vanno a innervare tutto. Dunque, se il cervello manda dei messaggi ai muscoli, tendini, organi, e nel stesso modo l'esterno, cioè i muscoli, organi, tendini, mandano messaggi al cervello, e quello che è importante è che questa comunicazione sia fluida. Quindi è un sistema di comunicazione, sì, in effetti, noi questo. andiamo a fare che questo sistema di comunicazione funziona al suo massimo. Dunque noi andiamo a cercare di individualizzare delle interferenze che possono succedere colpa di traumi, di tante cose che succedono nella vita, e quando troviamo un'interferenza, quello che il chiropratica definisce come subluxazione, va a sbloccare questa zona in modo che il sistema nervoso si rimette a avere un flusso massimo per ottimizzare la nostra salute. È un po' come se avete un tubo dall'acqua, metti il piede sopra, il flusso dall'acqua scorre male e andrà a innaffiare male l'erba, le fiori. Certo. Invece togli questo ostacolo e questo influsso si rimette a funzionare bene e si rimette a funzionare nel modo giusto. Ovviamente noi come il corpo umano è più complicato perché siamo anche un'emozione, una chimica, però l'idea è quella. È quella. Alexis, perché tu hai scelto proprio la chiropratica? Che cosa ti ha affascinato e ti ha convinto anche ad avvicinarti a questa pratica? Allora, diciamo che io all'inizio volevo fare medicina. Poi un giorno la mia mamma, tornando da un viaggio, portando il mio fratello in braccio, ha avuto il polso che si è gonfiato. Dunque si è spaventata, ha chiamato un nostro amico medico che gli ha detto: guarda, secondo me tu hai un problema cervicale, dovresti andare da un chiropratico. Lei non aveva mai sentito parlare di questa professione, è andata e dopo un trattamento il suo polso, il problema al polso è sparito e lei aveva già comunque dei problemi dall'infanzia a livello cervicale, anche questi problemi sono spariti. Dunque gli ha migliorato, cioè oltre a non avere più dolore, una qualità di vita diversa. Certamente. Dopodiché tutta la famiglia è andata dal chiropratico. E tu a questo punto hai deciso di seguire questa via. Ero comunque nella fase di scegliere cosa fare più tardi, anche se avevo questa idea sulla medicina. Mi sono accorta che questo modo naturale di approccio mi piaceva e
penso che iniziavo a pensare che mi corrispondeva anche di più per come ero io, come indole. E Alexis, che cosa significa? Hai detto una cosa molto interessante, cioè l'approccio naturale con la persona. Che cosa significa? Facciamolo capire a chi ci sta ascoltando. Allora, naturale, nel senso che il chiropratico usa le sue mani per trattare, cioè non va a dare medicinali, va a cercare facendo dei test, cioè guardando la persona, cioè, come dire, facendo un'analisi, guardando la persona per vedere dove ci sono questi disequilibri. Dopodiché con le mani vai a sbloccare queste zone dove tu trovi un'interferenza, dunque è proprio un approccio, cioè, diciamo, senza effetti secondari possibili. Cioè. Un altro aspetto interessante, Alexis, hai detto c'è una fase di osservazione del ricevente, chiamiamolo così. Quindi c'è un momento in cui il ricevente si racconta, nel senso ti parla delle sue disarmonie, dei suoi dolori, dei suoi problemi, ma ci sono anche delle cose invece che noti tu da questa osservazione, anche se lui non te le racconta. Certo, già quando la persona vai a prenderla in sala d'attesa, che si alza, vedi come si alza, come cammina, come appoggia il piede, vedi magari subito se ha già un atteggiamento in rotazione. Ci sono già delle piccole cose, o anche come parla, vedere già se magari ci sono delle tensioni a livello dell'articolazione temporomandibolare, a livello della bocca. Cioè ci sono tante cose che già a primo occhio puoi vedere. Dopodiché ti siedi con il paziente, gli fai le sue domande, che sono già il problema per cui lui è arrivato da te. Dopo se ha avuto dei traumi, se ci sono dei lavori in bocca, se ha avuto degli interventi chirurgici, se ci sono degli antecedenti particolari in famiglia, che magari un dolore di schiena può anche far pensare a un'altra problematica, dunque non dobbiamo neanche passare vicino a altre problematiche. Quindi è davvero, insomma, un modo per dare attenzione alla persona nella sua totalità. Sì, assolutamente. Ecco. E a chi è adatta la chiropratica? La chiropratica per tutti, dai più piccoli ai più grandi. Si lavora benissimo, per esempio, sulla donna in gravidanza, dove il suo corpo subirà dei grossi cambiamenti durante questi 9 mesi. Dove il suo baricentro si sposterà, dunque ci sarà tanta pressione soprattutto nel basso schiena. Nel stesso modo, soprattutto alla fine, con i cambiamenti ormonali fatti apposta per aiutare all'allargamento del bacino, per aiutare al passaggio del bambino durante il parto, fa che questa lassità ligamentaria si ripercuote anche sul resto del corpo. Dunque spesso la futura mamma può avere dei problemi durante la gravidanza, e nel stesso modo una mamma aggiustata è una mamma che avrà un bacino rilassato, in asse, e dunque sarà più facile per il bambino nel passaggio attraverso il suo bacino. Quindi, Alexis, come dire, può essere addirittura un suggerimento per arrivare più preparate al momento del parto, proprio una preparazione. Diciamo che sai, i pazienti già in cura, quando ti annunciano che sono in gravidanza, gli spieghi come si può lavorare insieme, e dopo c'è chi arriva perché ha sentito dire, dunque viene a posto, ma sì, può essere, cioè, è veramente un aiuto importante, soprattutto che se è più facile per la mamma, lo è anche per il bambino che deve passare, perché spesso comunque anche il bambino durante quel passaggio ha le ossa del suo cranio con le suture che si sovrappongono per poter passare attraverso il bacino della mamma, però spesso possono rimanere delle tensioni che non si rimette perfettamente a posto. E per esempio un esempio di problema che può rimanere, se a livello per esempio dell'occipite, che è molto importante perché passano dagli nervi cranici che vanno a avere tante incidenze sul buon funzionamento del corpo. Un bambino che ha
quel slittamento anteriore può avere problemi a livello della deglutizione, anche della respirazione, può avere anche le coliche perché respira male. Se uno immagina, per esempio, ci mettiamo così e proviamo a deglutire, vediamo noi la fatica che facciamo. Dunque se il bambino ha questo, immagini che lui deve mangiare, farà fatica e dunque potrà avere delle conseguenze. Un'altra problematica, per esempio, nel bambino è a livello, per esempio, delle otite a ripetizione. L'osso temporale, che è questo qua, passa attraverso il canale uditivo. Quello che permette il buon funzionamento di questo osso è questo movimento cranico che permette di pulire quel canale. Se c'è come una congestione, che non si fa bene questo movimento, fa che comunque, anche se dai l'antibiotico, tratti il bambino, spesso rimane un po' di sporco e si rinfetta. Dunque anche lì vai a riabilitare questo movimento in modo di aiutare il bambino a autotrattarsi in un certo modo. Quindi mi sembra che anche i bambini davvero siano tra i pazienti più indicati, perché hai fatto tantissimi esempi. Poi i bambini è bellissimo lavorare anche con loro. Nel stesso modo che magari sul bambino più grande ci sono delle fasi importanti, per esempio a 6 anni quando crescono i molari, è importante perché può creare dei problemi, se gli appoggi sono sbagliati, può creare anche lì dei problemi a livello del buon funzionamento della schiena. Altri momenti importanti, per esempio nella ragazza, sono le prime mestruazioni con i cambiamenti ormonali, è da tenere sotto controllo, può essere un momento dove può magari apparire una scoliosi, cioè dunque sono davvero tantissimi gli aspetti che possono essere seguiti. Tra l'altro in sovraimpressione in questo momento la regia ci sta mandando anche un numero verde e dei contatti ai quali insomma rivolgersi nel momento in cui si volesse appunto avere il supporto di un chiropratico, insomma magari che sia più vicino a dove noi ci troviamo, e questi insomma sono dei contatti l'Associazione Italiana da Chiropratici è quella che ci rappresenta a livello nazionale, che rappresenta sia la chiropratica che i chiropratici, e andando a chiedere a loro siete sicuri della persona a cui vi rivolgete, perché per far parte di questa associazione avere tutti i requisiti. Quindi è una garanzia di professionalità. È una garanzia di professionalità. Sì. Bene, Alexis, io ti ringrazio, mi spiace che il nostro tempo a disposizione sia davvero volato perché è un mondo enorme, avrei voluto farti 1000 altre domande, ma insomma spero ne avremo ancora occasione. Come battuta conclusiva, cosa vuoi dire a chi ci sta ascoltando per quanto riguarda l'approccio naturale alla chiropratica? Perché la salute è importante, cioè la salute non è solo l'assenza di dolore, ma è la ricerca del benessere in generale. Dunque è importante ascoltare il suo corpo, fare le cose necessarie per sentirsi bene fisicamente, nella testa. Cioè, insomma, dobbiamo stare bene in generale. Dobbiamo stare bene. Bene, io ringrazio Alexis Scorsipa per essere stata qui ad Angoli e per queste informazioni preziosissime, per invitarci soprattutto a stare bene, che è una bella cosa. Dolores. Grazie. Grazie a voi, ma restate lì perché Angoli torna tra pochissimo.